Sì, come sti fai i ruoli d'angeli, come non è venuto fuori sto ratto dell'acqua rosa? Sì, come sti fai. Sì, come sti fai. Sì, come sti fai i ruoli d'angeli. Sì, come sti fai i ruoli d'angeli. Sì, come sti fai i ruoli d'angeli. Sì, come sti fai. Sì, come sti fai.